Eccolo, mie signore, mie signori, i morti del Giulio. Now we have divided into our kingdom, and it is our fast intent to shake all cares and business from our age, conferring them on younger strength, while we, on burden, cross towards death. We have this hour a constant will to publish our daughters and our daughters. May future strife be prevented now. Tell me, my daughters, which of you shall we say that loves most? That we, our largest bounty, may extend where nature doth with many challenge. Soltanto quando siete a letto. Piazzate per divertirvi e andate a lavorare sotto le lenzuola. Di lamentarci. Sappiano gli uomini che le loro donne hanno esattamente come loro tutti i sensi, vedono, sentono, hanno il palato per distinguere il dolce dall'amaro, proprio come loro. Ma allora, perché vanno con altre donne? Per passatempo. Oh, spinti dalla passione. O li fa peccare la debolezza umana. E non abbiamo anche noi come loro passione, desideri, debolezze. Quindi sappiano gli
gli uomini che sono i loro peccati. Datemi un cavallo, il mio regno per un cavallo. Le vertigini, questa attesa mi fa girar la testa. Il piacere immaginato è così dolce che mi strega i sensi. Che ne sarà dunque allora quando il palato potrà gustare il nettare purissimo dell'amore? Non sarà la morte o uno struggente vaneggiamento, ma una gioia troppo piena e sottile, o una nota di dolcezza troppo acuta per i miei sensi tanto rozzi. Questo io temo, di non poter più discriminare tra i miei piaceri, come un battaglione quando carica in massa il suo nemico in fuga. Vi sono più cose in cielo e in terra di quante non ne sogni la tua filosofia. La miracolo e stupidità del mondo. Quando le nostre forze decadono, spesso per i nostri eccessi di comportamento, rendiamo colpevoli dei nostri disastri il sole, la luna, le stelle, come se fossimo delinquenti per necessità, sciocchi per coercizione celeste, ladri furfanti e traditori per l'influsso dei pianeti, bugiardi, ubriaconi e adulteri per obbedienza forzata delle sfere. Magnifica trovata dell'uomo puttaniere che ammette i suoi istinti da caprone a carico di una stella. Chi è tanto saldo che non si possa sedurre? Che Dio non mi mandi marito, che Dio non mi mandi marito. È una grazia di cui lo prego in ginocchio mattino e sera. Trovare marito
E per fargli che? Per mettergli i miei vestiti e tenerlo come dama di compagnia. Sarà meglio che faccia la zitella. Finché Dio non ha fatto gli uomini d'altra pasta che d'argilla. Non è più penoso per una donna farsi sopraffare da un pezzo di polvere prepotente. Dover rendere conto della sua vita a una zolla di terra testata. No, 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 non ne voglio sapere. I figli d'Adamo sono miei fratelli. Sarebbe peccato grave, gravissimo, sposarsi fra parenti. Gli uomini, tutti gli uomini, si vantano molto più in gamba di quanto dimostrino di essere. E poi c'è una qualità tutta loro, che si tengono tutta per sé, senza mostrarla mai. Promettono più di 10. Mantengono meno di un decimo. Che Dio non mi mandi marito. Che Dio non mi mandi marito. È una grazia di cui lo prego in ginocchio. La politica della natura non è buona idea conservare la virginità. La perdita della virginità è un accrescimento naturale e mai vergine nacque se prima non fu perduta la virginità. Ciò di cui foste fatte
è stoffa da far vergine. Dunque, la verginità 10 volte può essere ritrovata, ma conservata per sempre è per sempre perduta. È una compagna troppo fredda. Liberatevene! Non è cosa meritoria, è contraria alle leggi di natura. Prendere le difese della verginità e muovere accusa alle vostre madri. Inoltre, la verginità è oziosa, altezzosa, perversa, priva di egocentrismo, che è il peccato maggiormente aborrito dalle scritture. Liberatevene! È un bene che perde lucentezza lasciandolo inattivo. Più la si conserva, meno vale. Sbarazzatevene finché vendibile. Rispondete alla domanda del mercato. Gli uomini furono sempre ingannatori,
con un piede nel Lido e l'altro in mare. Mai furono costanti negli amori. Dunque cessate, più non sospirate, e lasciate partir chi se ne va. State allegre e i vostri lamenti mutate in un gallo tra vero e verità. Ma non cantate più strofe sconsolate e canzoni amare e pieni di doglie. Le donne sempre furono ingannate da che la primavera mise foglia. Dunque cessate, più non sospirate e lasciate partir chi se ne va. State allegre e i vostri lamenti mutate in un gallo tra l'ero e l'ero là. Sono un triste spettacolo. Sciocchezza
da dire che sono un triste spettacolo? Là, c'è uno che nel sonno ha riso e un altro che ha gridato all'assassino! Così forte che si sono svegliati l'un l'altro. Io mi ero fermato, li ascoltavo. Hanno detto le loro preghiere e poi si sono ancora addormentati. Sono due che hanno lasciato via a dormire insieme. Un altro ha gridato, Dio ci aiuti! E l'altro, Amen. E io, ascoltando la loro paura, non potei rispondere Amen quando loro dissero, Dio ci aiuti! Non fissate su questo! Ma perché non potei dire Amen? Ero avido di una benedizione e l'Amen mi è rimasto in gola. Bisogna pensare così a questi fatti! Ce ne deve essere pazzi! Mi è sembrato di sentire una voce che gridasse non si dormirà più! Non si dormirà più! Macbeth ha ucciso il sonno! L'innocente sonno! Continuava a gridare non si dormirà più! Non si dormirà più! Macbeth ha ucciso il sonno! E Macbeth non dormirà più! Chi gridava così? Su, nobile signore, tu snervi il tuo vigore in questi maneggiamenti. Va, cerca dell'acqua e lava dalle mani questa sudicia testimonianza. Va, prendi, guardali! Non posso! Ho troppo paura per quello che ho fatto! Non voglio rivederlo! Grido fiacco! Ridami, cugna! Gli addormentati e i morti non sono che figure dipinte. È solo l'occhio di un bambino potrebbe avere paura dell'immagine di un diavolo. Se sanguinano ancora, macchierò i loro volti, perché il delitto deve apparire compiuto da loro. Oh mio Dio! Che cosa avviene in me? Che ogni rumore mi riempie di paura. Ah, che mani sono queste? Mi strappano gli occhi! Tutta l'acqua nell'oceano potrà mai lavare questo sangue dalle mie mani? Le mie mani ora sono del colore delle tue, ma mi vergognerei ad avere uno spirito pallido come tuo. Presto, ricomponiti, mio signore, e riempiamo le nostre stanze. Un poco d'acqua servirà per lavarci del nostro acqua. Presto, andiamo, e ora non perderti miseramente nei tuoi pensieri. Vorrei riconoscere quello che ho fatto, ma non vorrei riconoscere me stesso. Ah, Duncan, svegliati con questi colpi! Svegliati! Se solo tu potessi farlo! La recita di un oscuro attore
che si pavoneggia e si affanna durante la sua ora sulla scena e di cui poi nessuno si ricorda più. È una favola narrata da un idiota, piena di rumore e di follia e priva di significato.